guarda dove devi andare cambio buona più schiacciato schiacciato come ti larghi bene guardo dove devi andare piano dietro buona guarda devi andare su bene dove devi andare guarda bravissimo cambia cambia bravo lascia andare guarda dove devi andare bene sul pedale imposta buona vai lascia andare buono bravo no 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 tieni alto bene inverti inverti bravo guarda dove devi andare piano vai piano ma non tirarti indietro non tirarti indietro tieni Fabius bene stai centralo stai centralo allargati un pelo se puoi su il pedale più piano guarda dovevi andare piano su bene bravo dentro dritto beh bastati abbastati Beppo pedali cambio buona taglia inverti buona guarda dove devi andare sul pedale guarda e ti ha penalizzato ok come ti ho la piano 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 vai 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 continua continua oh buona buona sul pedale piano indietro taglia taglia bravo piano guardo dove devi andare bello alto gira piano piano guarda dove devi andare dritto dritto gomiti larghi vai lascia andare lascia andare lascia andare tieni bene ok ok ok